5, 4, 3, 2, 1, vai! destra 2 lunga, 100, destra 5, 80, accenna sinistro vai, in accenna sinistro vai, destra 4, in sinistra 3, subito tornante sinistro, quello che sale che inganna. Accenna destra, in accenna destra vai, in accenna sinistro, in destra 5, accenna sinistro 2 tempi, in destra 4, apre, vai, 100. Accenna sinistro lungo vai, e dopo il cartello, accenna sinistro, occhio all'interno, in accenna destra vai, 80. Accenna sinistro, in accenna destra vai, accenna sinistro, e a fine rail, destra 2, e a rail destra 2, 30. Accenna, accenna sinistro vai, 80, sinistra 2, gira molto, destra 5, lunga, lunga, 80. All'albero secco, tornante destro, accenna sinistro vai, 80, accenna sinistro e accenna destra. Accenna sinistro, accenna sinistro, vai, 100, al cartello destra 3, al rail scollina su accenno destro, subito sinistra 90, stretta, 50. Tornante destro, accenna destra, non tagliare rotto, sinistra 4, in destra 3, 30, destra 3, lunga, spiana, sinistra 4, in accenno destro. Sinistra 5, vai, destra 5, occhio, subito, tornante sinistro. Al muro, destra 6, vai, 50, accenna destra, stai largo, per tornante destro. Accenna sinistro, vai, 80, al muro, accenna destra, in sinistra 5, 80, dopo lo scollino, sinistra 3, accenna sinistro, vai, quasi in due. Quasi in due, sì, è un arrivito alto. 80, tornante destro. Accenna sinistro, spiana. All'albero, accenna destra, due tempi. In accenna sinistro. Accenna sinistro, 30, accenna destra. E alla pianta secca, accenna sinistro. 30, occhio, scollina, su sinistra 3. 3. Accenna destra, accenna sinistro. Accenna sinistro, non tagliare. In accenna destra, accenna sinistro, spiora, e subito tornante destro. 100, accenna sinistro, 30, tornante sinistro. Destra 6, 80, accenna sinistro. In destra 3. Alla stazionata. Destra 4, in sinistra 2. 80. Accenna sinistro. In destra 4, diventa 3. Accenna sinistro. Accenna destra, scollina. Sinistra 4, 2, tempi. In accenna destra. 150, compressione. E all'albero. Sotto di 10. Sinistra 6. Destra 3, apre sporca. Sinistra 5, 2, tempi. 80. Al muro. Destra 5, spiora, 2, tempi. In sinistra 5, stai, per accenno destro. Sinistra 4, spiora, per accenno destro. 40. Tornante sinistro largo. Marcia. Accenna destro, lascia. Per destra 5, subito tornante sinistro. In destra 5, apre. 50. Accenno sinistro, in accenno destro, lungo. Sinistra 5, spiora, per accenno destro. 3. In accenno destro, intornante destro. Sinistra 5, spiora, per accenno destro. In accenno sinistro, vai. Accenno sinistro. E cartelli, sinistra 3, occhio esterno. Marcia. Accenno destro, accenno sinistro. E a rail, sinistra 2. In accenno destro. In sinistra 3, due tempi, scende. 50. Accenno destro. In accenno sinistro. E occhio, Gikan, da destra, 3 elementi. Via, via, via. Destra 5, 50. Accenno destro, accenno sinistro. E al muro. Accenno destro. E sinistra 5. 30. A rail, destra 3. 50. Accenno sinistro. 30. Sinistra 2, occhio esterno. In accenno sinistro. Fine. En uso da sare. Mi sea. O barn one. I.